Si conobbero, lui conobbe lei e se stesso perché in verità non si era mai saputo e lei conobbe lui e se stessa perché pur essendosi saputa sempre mai si era potuta riconoscere così. Sconosciuti all'inizio per la vostra diversità ma perfetti conosciuti ora per la vostra complicità. Come accade spesso nelle favole però potrete incontrare anche lupi, streghe cattive o strani mostri ed è proprio nelle difficoltà che vi auguro di restare per sempre complici e fedeli, sicuri l'uno dell'altra. Vi voglio bene! Grazie a tutti! Grazie a tutti! Grazie a tutti!